E' la sera dei miracoli, fai attenzione, qualcuno nei vicoli di Roma, con la bocca fa pezzi una canzone. E' la sera dei cani che parlano tra di loro, della luna che sta per cadere, e la gente corre nelle piazze per andare a vedere. Si muove la città, con le piazze, i giardini e la gente nei bar, galleggia e se ne fa, anche senza corrente camminerà. Ma questa sera vola, le sue vele sulle case sono mille lenzuola. Ci sono anche i delinquenti, non bisogna aver paura ma stare un poco attenti. A due e a due gli innamorati, sciolgono le vele come i pirati, e in mezzo a questo mare... Un paese ci vuole, non fosse che per il gusto di andarsene via. Un paese vuol dire non essere soli, sapere che nella gente, nelle piante, nella terra, c'è qualcosa di tuo, che anche quando non ci sei, resta ad aspettarti. Grazie. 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 Grazie.